Mi offre da bere ma è succo di snitch So che mio fratello morirà morendo Me coglioni Mi si è accollata sta cosa in testa non me la levo più Sono Nove ore E io spammo mi offre da bere ma è succo di snitch Non ce la faccio più Non so chi è credo sia Rosa che è mi colla A sto punto Renditata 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 Viglia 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 Ma Puglia è un po' pericolosa Non Oh That's That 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 It No, non è vero, non è vero Xiderone non c'ha bisogno di parlare male di me O tentare dei beef con me per fare più visual Gli basta fare... Gli basta non giocare a Fortnite Ma portare Fortnite Ma che è appuntamento? No Lo vedi, lo vedi che se sono affermati Lo vedi che se sono affermati Lo vedi che se sono affermati Quindi stasettimana non c'è la sdrogonimus Sì cazzo, sì Ragazzi, Dio, Dio Ma Dio non esiste Non scandalizzatevi Dio così non esiste Ma mi? Esiste il Padre, il Figlio e lo Spirito Santo Sono persone che non hanno un'idea Sull'aria Questo Dio sull'aria Questo Dio Spray non esiste Ma è che... Questo Dio Spray non esiste Ma è impazzito? Da nulla, così de botto Papa Francesco gott dell'aredditata Nulla da vedere qui Soltanto il Tokus Che il 23 12 2017 Predicta il futuro di Francesco Checco Marzano Questa la rivedo ma... Marzù ha domani Bellissimo, me la ricordo Ma... Marzù prendi ordini da frenesi Hai preso ordini da frenesi Marzù ha domani Non l'ha neanche capito che l'ho fatto Quello è un trimone di merda Ah, bravo Marzù Hai preso ordini da frenesi Cioè... Il prossimo step è cominciare a fare live su Fortnite Ezz Facessi sti call it out sul casino Mannaggia madonna I russi dopo che gli americani sono arrivati prima sulla luna Dai, ma gli americani sono dei tumori di merda Ciccio Cash 89 Io che vado... Io che vado via da casa sette anni dopo Poverdo Potremmo fare la stessa cosa con Alemanno Onestamente Pov, sei puntato dal Masseu Che fai? Sei puntato, sei puntato Dammi lo drogo Sei puntato da me Prime Siete puntati Datemi i vostri Prime Siete puntati Madonna, regà Ma che precisione di cosa? Che precisione di... Cioè, se tagli lo schermo a metà È preciso Ma che... Ma quanto è bilanciato il corpo del Masseu? Puntati, eh Siete puntati Stalloni Stalloni Cavalloni Siete puntati, eh Siete puntati Cavalloni Il Marzoni in Formula 1 E' uno che ti fa Yo, brother Fuck your man E' tua FAMO CASSORTROMA Che di mettere i passi con la macchina È quello ESCUSE ME ESCUSE ME Siete puntati Siete puntati Siete puntati Siete puntati Mezzo grafici Quindi la barra Non interverrà Una classica giornata di Pasquetta Per il nostro amico Fazz... Guarda che bello Ma che cos'è Oh Ma gli stanno benissimo Shitpostino così bollente Che si è aperto un portale Per la quarta dimensione Trova il fazzone Emo del fazzone Emo del fazzone Emo del fazzone Ti guardo già Marco Che mi solleterà Ti mi solleterà Il tuo streamer preferito Il tuo aspetto Quindi se sono io Tu che sei? Sei un ciaddone No sei un ciaddone Pure coco Ma io non ci posso credo Ci stanno Fantasmo Maradona Che cazzata Porca madonna Sini Marr sa giocare Sa giocare Ma non paragonatelo Maia Sam Pay is back Oh no E' quella clip Oh vedi che ce va Campococcole No ragazzi State scherzando E' così lontano E ce la sta giocando Veramente così Lì a Campococcole E dai Lu Arriva secondo E c'è arrivato secondo E c'è arrivato Fazzano Fazzano Senti un cano E' così lontananza Il gloop pazzo De Topolino Oddio Topolino E' finita Che cosa? No Emo diventa muscolosissimo E me lo sogno la notte Eh porco Dio Venta ormai Madre Teresa Senti un cano Puta no bro Will Smith è romanista Oh no Lo ricordate il 26 maggio? Abbiamo preso una coppa E l'abbiamo arzata a faccia E mi dispiace Ma da quel giorno Non c'è Rivincita E il pupone che ha fatto? Che ha fatto in quel derby? Che ha fatto il pupone? O volemmo dire una volta per tutte Che il giocatore è più sopravvalutato Dalla storia? Eh Lo vogliamo dire? O no? O facciamo finta di niente? O facciamo finta? Oh Che voglio vedere che gli fa dire A quel sp... Freghete Oh Ecco Vedi romanissimi come sono fatti? Tutti uguali Oh stampino Ciacquata la bocca Prima di parlare del pupone Hai capito? Hai capito? Prima di parlare del pupone Te devi sciacquare la bocca De merda Opera d'arte È vero È vero Ho preso Una pizza in faccia Ma te hai preso una coppa Che cazzata Porco Dio Che strozzata Zeno è stato a Napoli E non ce l'ha detto FIFA No ma aspetta E quindi io sono stato accusato Di razzismo Per aver dato Del No non è tagliato il video No non è tagliato il video No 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 regà Non è possibile Guarda A otto secondi parto io Ma prima degli otto secondi Eh Cioè voglio dire A Dilla ci metti meno dei due secondi No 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 Safe Me ne cade il cazzo Porco Dio Ultima speranza Ma potrò star meno tranquillo Quando guardo Reddit Devo stare accordito Perché oddio pare che sto Sditalina mia califa Grazie Porca troia L'Italia si fa notare anche in Spagna Quando sei poco sicuro Quando vuoi sentirci al meglio Non fidarti di sto mondo Fai la scelta e fallo al meglio E se poi non andai bene Tu non vedi il tuo successo Non perdere la speranza Tieni vivo il tuo cuore Urla Emo del fazione Emo del fazione Emo del fazione Urla Emo del fazione Emo del fazione Emo del fazione Ghida sempre solo forte Emo del fazione No è finto È finto È veramente ben fatto Ma è finto No aspetta Lo vado a cercare No aspetta Scusate c'è Stanni Borno Ma come Ma come In Congo ci sta pizza Porco Dio Ma che Non lo devo boccanzare Aspetta Ma che cazzo sta bene Io guarderei Le recensioni No non le voglio guardare Ma c'è il menù Perché non si hanno avuto le palle di fare questa cosa C'è anche il menù Giammone Ma io sono sconvolto Questi saremmo noi Se non avessimo fatto gli streamer Probabilmente Cos'è È un luogo È un ristorante Ristorante Dal porco Dio Spacchia Guardate le recensioni E in Congo C'è sta Pizza Porco Dio Ma c'è pure il menù Mi dicono Ma come si vede il menù Scusatemi Maggiamo questo È il ristorante nostro Porca Madonna Ci dovrò andare Prima o poi Dal porco Dio Pizza We trust Porco Dio Vermut E Vermut E pizza C'è una Quella paglia Che ha scritto Porco Dio Pizzas La vaffanculo La madonna santa La bassa La testa Di cazzo La stronza Non vuoi Il coglione La baldracca Il cretino Il maiale Il porco Rompipalle Tra virgolette Vegan Ma perché in sotto C'è scritto Porco Dio Non si dice